Scrisse il lavoro fascista. L'aristocrazia della rivoluzione si riannoda all'aristocrazia della guerra. La figlia del duce è la sposa degnissima del figlio dell'eroe di Buccari, dell'invincibile marinaio tirrenico, dell'uomo che noi vedemmo vicino graneticamente fedele al suo capo nelle ore più oscure. Romano Mussolini La figlia del duce è la sposa degnissima del figlio dell'eroe di Buccari, dell'eroe di Buccari